Il frastuono silenzioso Scrivo quando fuori di me regna il silenzio per mettere ordine al frastuono dei miei pensieri Scrivo cose che se ne andranno ma spariranno solo dopo che sarò già sparito io Mi allieta il sognare che qualcuno beneficerà di me anche dopo il mio me Mi diverte il pensare che qualcuno invece non condividendo affatto le mie strampalate idee si arrabbierà con un me ormai inesistente Lo vedi? In un frastuono immerso nel silenzio puoi concepire quanto sia ridicolo prendersela troppo in questo mondo sento un eco venire da lontano sono io che rido per tutte le volte che mi sono preso stupidamente sul serio You gave me love now unconditional My heart condition nearly critical You make me stronger than I've ever been before But also weak in the knees falling to the floor Afraid I'll lose myself deep in your eyes And all at once I'm found it recognized Uh oh you caught me honey unbelievable Now that you got me oh it's unmistakable Oh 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 Grazie a tutti